fede e la pietas e degli ospedali chiesi è sorta e si è sviluppata da questo crocicchio di strade. Fuori delle mura castellane, già al tempo di Federico Barbarossa, si annoverava una chiesina intitolata San Leonardo. Su questo piccolo tempio di crocevia, nel 1600, si appuntarono le mire dei vescovi di Perugia e di Assisi, che ne reclamavano reciprocamente il possesso, facendo apporre catenacci e lucchetti puntualmente disserrati ad ogni loro visita. Malgrado queste risse porporate per il possesso di questo territorio di confine tra le due diocesi, la chiesina intitolata poi a Sant'Antonio fu demolita nel 1789 e venduta ad uso abitativo. L'attuale chiesa parrocchiale, dedicata a San Cristoforo, aveva originariamente il titolo di Santa Lucia e nel 1350 le sue dimensioni erano quelle di una modesta cappella. Malgrado nel Cinquecento gli stessi abitanti ne reclamassero l'ampliamento perché si sentivano abbandonati anche nel culto, 100 anni dopo la chiesa di Ospedalicchio risulta ancora unita a quella di Colle e Madonna di Campagna. Non vantava nemmeno di un fonte battesimale e gli ospedalicchiesi avevano l'ordine di portare i loro neonati nella lontana Pieve di Campo, mentre giustamente disubbidienti preferivano battezzarli nella più vicina Bastia. Solo alla fine del Settecento compaiono organizzazioni di fedeli nelle confraternite del Santissimo Sacramento e della Madonna del Rosario. Un colpo d'ala nella risistemazione di porte e mura pericolanti, la piccola chiesa di Ospedalicchio lo ricevette in occasione del passaggio nell'incasato di Papa Gregorio XVI nel 1841. Nel 1857 è Pio IX a percorrere l'antica via Ghisleria che attraversava il villaggio, il quale per l'occasione coprì con coperte e stendardi le brutte ferite del terremoto di 3 anni prima. Alla vigilia di tale sventura, dietro un'immagine sacra raffigurante la Madonna della Pietà, sta scritto che segni non dubbi diede a tutti dell'imminente flagello, per cui nessuno rimase ucciso nel disastro. Riconoscente da allora, il popolo di Ospedalicchio celebra la sua patrocinatrice nell'ultima domenica di agosto. Solo agli inizi del Novecento, la parrocchiale assumerà l'attuale fisionomia a prezzo di contributi consistenti da parte di paesani e di elargizioni stentate e sofferte dalla congregazione di carità a cui la chiesa apparteneva. Eppure anche Ospedalicchio vantava già nel 600 i natali al santo eremita Vitale, a cui era riservato un altare e il titolo di patrono. Una robusta tradizione orale vuole infatti che il santo sia nato proprio in questo angolo del castello, verso il 1295, al tempo delle infestanti bande di briganti a cui in gioventù lo stesso aveva aderito. In questo paese di pianura, ciò che rende Ospedalicchio visibile da lontano è il suo campanile. Fu costruito grazie all'ascito testamentario del generoso Don Fulvio Scialbi, ivi pastore per circa 30 anni. Dal 23 ottobre 1955, data della sua inaugurazione, servì agli ospedalicchiesi non solo a guardare sempre più su, ma anche più semplicemente a misurare le ore, subentrando così con i suoi suoni all'ombra prodotta dall'ognomone della meridiana disegnata sul muro delle sue primitive 25 case.
alle tintinnanti campanelle del villaggio è subentrato il suono più pesante e meccanico di squille di paese. Scende la loro eco su questa piazza quadrata, da sempre palcoscenico ad ogni azione importante. I vecchi la rimpiangono polverosa, i giovani la vivono e la possiedono. Ma i ricordi degli uni e degli altri, l'elemento comune è il gioco. Per coloro che avevano i capelli corti al tempo della piazza imbrecciata ed hanno oggi le tempie grigie, il filo melanconico della nostalgia scivola su quell'allora ostacolato pallone preso a calci e la cui traiettoria era compromessa dai troppi sassi aguzzi, sul suono ritmato dei primi tamburelli, sulle astute rincorse del gioco bandiera che non aveva nulla di tricolore e che come segno divisorio per gli opposti schieramenti utilizzava la grigia ombra prodotta dai due fili dell'unica lampadina centrale. La piazza quadrata era preghiera. Nella nostalgia, oggi non fanno più male le sue pietre che segnavano i ginocchi al tempo dell'acqua santa distribuita prima del rientro in chiesa. E l'odierna luce artificiale mai potrà essere più forte delle lingue di fuoco saltate da fanciulli e prodotte da paglia e fascine ivi ammucchiate alla vigilia di ogni festa santa. Ma la piazza quadrata era soprattutto lavoro e ad ogni fondo un suono ed un'arte. Gigetto lo zoccaio torniva pesanti fondi di scarpe di legno tra un manico di falce ed uno di coltello. Il fabbro nel suo antro infernale sapientemente alternava legno, ferro e fuoco per le ruote di quei carri che veicolavano frutta, uovi e polli nella ricca capitale. Il sarto gualdese con signorile discrezione cuciva l'unico abito della festa, mentre all'angolo fumava di calore l'ospitale vecchia osteria, visitata spesso, si dice, anche dall'ottocentesco brigante Cinicchia. Oggi selezionate rose potate e piantate, ieri pannotti di gran turco rumorosamente scartocciate e odoroso fieno steso ad asciugare intorno al pozzo. Ognuno vi si esercitava. I giocolieri del corpo nel circo, quelli della parola nel comizio e la partecipazione della gente non sempre era palesemente visibile, ma scontata, in quanto per esservi bastava solo aprire le finestre. Oggi non più come allora, ma i camini ancora fumano ed i balconi si aprono. Qualche timido commercio, un po' di esercitazioni su quelle due ruote tanto care che fanno correre i giovani e appoggiano i più vecchi, orgogliosi sfoggi di nuovi bolidi per sogni ed ambizioni mai sopiti. E nel calore del mezzogiorno e di una chiesa che prega, pronostici su gol è ancora da segnare, insieme a teneri approcci sentimentali, allora, come sempre, che fanno di questa grande piazza una piazza grande. Santi che pagano il mio pranzo non ce n'è sulle panchine in piazza grande, ma quando fame di mercanti come me qui non ce n'è. Dormo sull'erba, ho molti amici intorno a me, gli innamorati in piazza grande, dei loro guai, dei loro amori tutto so, sbagliati e no. A modo mio avrei bisogno di carezze anch'io, a modo mio avrei bisogno di sognare anch'io. Una famiglia vera e propria non ce l'ho e la mia casa è piazza grande. A chi mi crede prendo amore, amore do, quanto ne ho. Come di donne generose non ce n'è, rubo l'amore in piazza grande. E meno male che briganti come me qui non ce n'è. A modo mio avrei bisogno di carezze anch'io, avrei bisogno di pregare Dio, ma la mia vita non la cambierò mai, mai. A modo mio quel che sono l'ho voluto io, lenzuola bianche per coprirci non ne ho, sotto le stelle in piazza grande, e
E se la vita non ha sogni, Dio mio, io te li do. E se non ci sarà più gente come me, voglio morire in Piazza Grande, tra i gatti che non han padrone come me, attorno a me.